No, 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 no. Un bacino. No, un bacino. No, un bacino. C'è gente. Dai, ma che ti vede. Ma lo sai, c'è gente. Quando c'è gente io non faccio nulla. Ci mettiamo qua. Ma scuola vedi qua. No, dai. Sì, pazzo. Ma chi ci vede? Ma sei scemo. Hai un bacino? No, no, dai. No, no. C'ho voglia, dai. c'ha voglia ma sei pazzo si stiamo sottocamati ma chi c'è vede ma chi c'è vede ma chi c'è vede oh giovane è me ehi ti mando giù mia moglie fai qualcosa con lei però mi piace tolla dal citofono io adoro domani se fai gare fa piacere ma chi c'è mani ma ehi e tu su sacca ma chi c'è mani come ecco ma bravi ma però